cosa mi sono vestita oggi? Non sai che porta sfortuna che lo sposo veda la sposa prima del matrimonio? Nel tuo caso potrebbe essere una grossa sfortuna. È squisita. Quando possiamo entrare? Ho le vene varicose, mi dite quando si può entrare? È in ritardo! Oh mio Dio, scusatemi! Calmi, signori! Questi vecchietti mi stanno innervosendo. Cerco di rendere questo evento più professionale possibile. Ecco perché con i neri non ci voglio lavorare. Sono stata picchiata fin dal giorno in cui ci siamo fidanzati. E sono stata...